Sapete le voci che corrono? Napoleone sarebbe fuggito dall'isola d'Elba. Che idea quegli incapaci d'inglesi, depositarlo su un'isola. Uno così lo si rinchiude in una fortezza. Però per poterlo rinchiudere prima bisognerebbe prenderlo. Con un reggimento ne avremo facilmente ragione. Chiederò a Re di darmi questo incarico. Gli porterò qui quel forsennato dentro una gabbia di ferro. Non credete che sarebbe meglio riportarlo morto su un carro? Sarebbe un peccato. I parigini sono avidi di emozioni. Saranno felici di vederlo nella sua gabbia, aggrappato alle sbarre, ruggente di ira come quella fiera selvaggia assetata di sangue che è. Sono curioso, Ne. Come mai tanto odio ora, dopo tanta devozione? Potrei fare a voi la stessa domanda. Io l'ho soltanto servito. Cambiare padrone è naturale per un servitore. Ma voi lo amavate. La gente dice che uno dei motivi per cui cercò di uccidersi a Fontainebleau fu perché lo avevate abbandonato. Sciocchezze. Non solo io mi ripresi la libertà, ma tutti quelli che l'avevano seguito e creduto in lui. E se adesso riuscisse a sedurli una volta ancora? Con che cosa? Napoleone è un uomo braccato, isolato. Gli restano solo i piedi per camminare. Ve ne prego, mettetevi al riparo dietro agli uomini. E lasciate che io tenti di parlamentare. Con le armi alla mano? Lasciate perdere, Cambron. Ma sire. Oh, merda. Che dite? No, niente. Riconosco le insegne. È il quinto di linea ed è Ne che lo comanda. Soldati! Pronti al fuoco! Soldati! Piedar! Maresciallo Ne! Soldati del quinto di linea! Sono il vostro imperatore! Al mio comando! Fuoco! Sottufficiali, prendete i nomi di quelli che non hanno sparato! Saranno accusati di ribellione di fronte al nemico e fucilati! Che altri prendano il posto dei ribelli! Soldati! Se qualcuno di voi vuole uccidere il suo imperatore, eccomi qua! Tempo. Una volta venivi per primo a prendere i miei ordini. Tieni da quella, imbecille, sennò con che difenderai il tuo imperatore? Avete ragione, sire. È ancora lontana Parigi. Ufficiali e soldati del quinto di linea, in colonna per quattro e musica in testa! E buttate via quegli stracci, per Dio! La bandiera tricolore o niente!